Ah? Però ti raccoglietti, non è stava lavorando Davide? Eh, oh, tu mi è usata la sua, perché questo è un colino, si trova di caldà Però poi non voleva Tutte le ore, sempre la stessa storia, prima o poi vincenzo Stamattina giusto, mi volevo fare l'azione, ma? Una, per le lancere, la montezia, se me perdo Mario, tu sei un po' Oh, neri Puri, sei che la stessa? Oh, non è come un po' Non c'è un po' Eh, ma? Oh, se mi sono fati Oh, non c'è un po' Giù, non hai ragione che vuoi fare? che vuoi fare? Che figlia? Giustatana Ah no Dio! Non c'è nulla di niente Venti a che ti è un nuovo versetto Venti? A che ti è un nuovo versetto Che ci si chiama io o Giusto? Scritto Giustatana Alla presenza Alla presenza Qu Kompetense Ii Ugri Grazie.